invisibili. Regolarizzazione dei migranti, braccianti, colf e badanti, cittadini italiani e stranieri con un rapporto di lavoro irregolare e cittadini stranieri con permesso di soggiorno scaduto, circa 200.000 persone. Tra le misure del decreto rilancio, cancellazione della rata IRAP di giugno per le imprese fino a 250 milioni di euro di ricavi, per quelle con fatturato fino a 5 milioni, credito d'imposta al 60% per i canoni di affitto e contributi a fondo perduto, con quote variabili a seconda del fatturato. Introdotta anche una detrazione al 30% per gli aumenti di capitale nelle imprese con fatturato compreso tra 5 e 50 milioni di euro. Per il lavoro stop a licenziamenti per altri 3 mesi, 9 settimane in più di cassa integrazione e velocizzazione della cassa in deroga. Confermato il bonus partite IVA, 600 euro per aprile e 1.000 a maggio, ma solo per chi abbia avuto una riduzione del reddito del 33%. Per le spese delle ditte che devono adeguarsi alle misure anti-Covid, un credito d'imposta al 60%. Per le scuole 2 miliardi e 16.000 insegnanti a settembre. Infine sblocco di 12 miliardi per i debiti della pubblica amministrazione verso le imprese e 3 miliardi e 2 per la sanità. E allora andiamo a vedere con Alessandra Azzolini le misure per le famiglie, dal reddito